Stai, stai. Ah, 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 stai. L'amore mio bella. Papà, pettina là. Guardate, un'altra volta, un'altra volta, un'altra volta. Pettina, che devo fare? È un macello questo. No, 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 vai a... Te, te hai pisciato con la capoce. Ma te, me lo so. Sappiamo che ti frequentavi con lui. Ma qualsiasi cosa che ti ha promesso, non la mantieni. Ti ha incastrato. Sono amico tuo io? Sì o no? Io del milito. Ma hai avvisi. Eh, no. Perché così in seconda avanti. Non faccio più quello da brigare. Bravo. Vediamo che te rispettami. Oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh Grazie a tutti.